Che cosa fai? Faccio il duro. Fallo anche te perché se non sei un duro, va, sei fottuto. Ma un duro non cagano in faccia. Non epilettico. Fa un po' di questo. E' già, e' già, siamo duri. E' già, vogliamo mare del naso, vero? L'hai detto. Bene, ora dillo anche te. Non si, non si, non si caga. Avanti, ridillo. Non si caga. Non si caga. L'avrei soggiunta anch'io, allora? Non si, non si. Si caga. Non si caga. Bene, molto bene, non si caga. E vi conviene crederci. Sì. Perché noi non vogliamo merda al naso. Vero? E nemmeno su altre parti. Merda. Caga! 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 Sì!